Alessà, che ti va a mangiare? Guarda tu gnocchi alla Roma Oh, ma che stai a fare? È il giardino in terrazzo Oh, ma vi metto una mano? Non si spira Per annaffiare scorza di limone Acqua dal rubinetto Acqua dal rubinetto Visto che sei a Roma, gnocchi alla Romana Magici Dai! Acqua fresca Dal tevere Latte di soia Devo scappare del supermercato Semolino Poco alla volta E sale che se no non sanno da niente Erbette dal mio giardino inglese Belle fine, eh? Più lo fai fine, più rimorchi Pellicola Olè Margarina Olio d'oliva Aglietto grattato Oh, ma il limone? Ora ti faccio vedere Te l'avevo detto che sto grattati, cresceva Chi la fa l'aspetti Coltello bagnato Tutta la salsa sopra E pan grattato Dieci minuti in forno al massimo Mmm Ciao Ammazza, che buoni Fammi sapere cosa vuoi dire nella prossima ricetta Ciao Grazie a tutti.